Terza corsa, premio Casaralta, sono puledri 2 anni, no vincitori di 1000 in carriera, la distanza del doppio chilometro, 9 al via, 1 Dolly OK, Tommaso Gambino, 2 Dedalo Griff, Marco Stefani, 3 Daddy Buio, Gaspare Tranchina, 4 Donatello, Giorgio Cassani, 5 Daddy P, Maurizio Cheli, 6 Deimos, Manuel Pistone, in seconda fila 7 Duval Treb, Vincenzo Piscuoglio, 8 Dubai Paxa, un Dreve Italiano, 9 Deep Brit, Afrinj Mitra. Buono l'allineamento, partenza sulla retta di là, molti puledri al debutto. Veloce Donatello, mentre c'è l'errore di Dolly e K, Donatello al comando, davanti a Daddy P. Numero 1 Dolly OK, squalificato. Poi vediamo Dedalo Griff, mentre rompe anche Deimos. Siamo sulla curva, rompe numero anche 2 Dedalo Griff, squalificato. Rimangono due cavalli nettamente in vantaggio con Daddy P e Maurizio Cheli che passano gradualmente su Donatello. Più indietro c'è Duval Treb su Deep Breed, gli altri un po' sparsi per la pista, molti in errore. Tanto i primi 400 in 32 appena abbondanti. In vantaggio quindi Daddy P, questo figlio di Oropuro Bar, di Otello Zorzetto, che conduce su Donatello, poi Duval Treb a precedere Deep Breed, questo quartetto al comando che arriva ai 600 metri in 49,6, addirittura 17,5 il terzo parziale, con sempre in vantaggio Daddy P su Donatello e Duval Treb che si è riaccostato ai primi due, poi ancora Deep Breed, ancora a ritmo modestissimo da parte di Maurizio Cheli, praticamente era il doppio chilometro, ma si è accorciata la distanza con questo ritmo decisamente blando. Siamo ormai in prossimità del chilometro, passato da Daddy P in 1,24 scarsi. Secondo passaggio davanti alle tribune, lascia la corda Vincenzo Piscuoglio con Duval Treb, un figlio di Robert B, training da Tiberio Cecere, che avanza al largo e appariglia il battistrada. Intanto 16,4, ancora ritmo lento qui davanti alle tribune da parte di Daddy P. Duval Treb all'esterno, sarà sotto Donatello. Poi vediamo anche Daddy Buio con Gaspare Tranchina che ora è terzo, affiancato da Deep Breed, frazione della curva in 15,4. Ora si è un po' aumentato il ritmo sulla retta di là con Daddy P che accelera respingendo l'attacco di Duval 3, poi ancora tonico in terza posizione Donatello, retta di là passata in 14,6, siamo all'imbocco dell'ultima curva con Daddy P ancora in controllo su Duval 3, poi Donatello, Daddy Buio e Deep Breed. Daddy P ancora buon vantaggio su Duval Treb che si prepara all'attacco, ultima curva passata in 15, retta d'arrivo, Daddy P cerca lo stacco, si getta di galoppo, invece Duval Treb, la lotta è solo per le piazze, vince Daddy P, mentre per il secondo Donatello respinge l'attacco esterno di Deep Breed, interno di Daddy Buio. 36 arrivare, 1,23 la media sul doppio chilometro da parte di Daddy P, questo figlio di Oropuro Bar e Soraya Griff, i colori di Otello Zorzetto, di Filomena Calesso, il training di Andrea Sarzetto, la guida di Maurizio Cheli, che vengono a vincere al debutto. Buon secondo anche lui al debutto per Donatello, mentre rivediamo la lotta per il terzo. C'erano due cavalli molto vicini all'esterno, ci è sembrato che Deep Breed, sì è così, ha preso la meglio su Daddy Buio.